Inizio Mauro, ti rompi la spalla Mauro, ti rompi la spalla Non ci credo Sbracci troppo qui Ma che cosa stai dicendo? Ma che cosa stai dicendo che stai nel suo ping pong? Che figa Ma che cazzo? No, fatevi giocare a Xbox, figa bella ragazzi Perché non prenderete il bastardo? Ti guarda come giochi a basket Mauro Fa culo Mi hai recuperato, ti è il mongolo di lipid Senti mongolo, questo è il mongolo Senti, prende le sbocche Madonna mia, sti Pazza Pazza Ma che si chiudo? Non c'è il mongolo di YouTube, dove hai? Sì, siete al di lino Mauro Ma che è tutto male, sì Ma in giro cazzo Ma ora se ti ti è rompendo dello schermo, sì non è André Segui